Agirai con lei naturalmente, sembrerai onzai più convincente e poi tutto sarà sì soddisfacente e facile sarà E se tu con lei sei naturale, le farai un effetto eccezionale Se aria e no, non ti darai, tu riuscirai a farti notare da lei E dovrà capire che ti piace E questo è essenziale perché Vedrai che anche a lei non dispiace ieri E che starebbe volentieri con te